Come Giacchino voglio sentire il parere anche di Palmerini su questa trasmissione, sulle polemiche anti-Berlusconi, su trasmissioni appunto come queste che di fatto prendono di mira in maniera netta il Premier e qualcuno dice anche in maniera un po' pregiudiziale. Peraltro critiche sull'anti-berlusconismo in questi giorni, in queste ore, sono arrivate anche da uno dei leader storici del Partito Democratico come Massimo D'Alema, che ha detto stiamo attenti perché non solo si rischia di farlo passare per vittima, ma si rischia anche di trasformare l'anti-berlusconismo in un sentimento anti-italiano e questo addirittura ancora più pericoloso. Palmerini, lei che idea si è fatto? Beh, riguardo all'intervento di D'Alema, io temo che in realtà sia motivato più dalla paura che una volta che si comincia ad attaccare il Premier ormai si è visto che anche la Chiesa non è esente da critiche, quindi la potenza di Berlusconi è tale per cui perfino il Papa deve averne paura. Questo costerà molto a Berlusconi secondo me, perché in Italia comunque non si può attaccare la Chiesa. Probabilmente D'Alema, che ci sono alcuni scandalucci di cui temere anche lui, perché mi pare che i festini delle Puglie siano festini bipartisan, no? Abbia giustamente detto attenzione, se andiamo avanti con questo massacro con la spalla di Feltri Berlusconi ci fa a fettine, perché qui di questione morale bisognerebbe parlare da entrambe le parti. Temo che la sinistra continui a fare un po' un'opposizione di facciata, perché la questione vera di Berlusconi, che io sostengo da moltissimo tempo, che è quella della non eleggibilità di Berlusconi in base alla legge elettorale, resta sempre nello sfondo, una questione di cui hanno parlato magistrati, hanno parlato i di Pietristi, hanno parlato i Beppe Grillo, quindi è una questione fuori dall'accertamento. Eppure abbiamo questo problema di, non è un semplice conflitto di interessi, è una non eleggibilità, cioè abbiamo delle persone che... Si risolve il problema alla radice con Berlusconi? No, ma non è questo il problema è che comunque, come diceva Sguotti, siamo al termine della fase berlusconiana, cioè, c'è stata 70 anni o 72, quanto, cioè, voglio dire, insomma... Quindi per ragioni anagrafiche... Sì, io che ho 40 anni vivrò gli ultimi 20 della mia vita, o forse di più, senza Berlusconi al potere, questo è abbastanza matematico, insomma, non è che mi preoccupa o mi c'ho l'incubo. Certamente la sinistra non sa più cosa dire dopo aver fatto una politica di 15 anni in cui in realtà non si faceva un vero e proprio attacco guardando alla radice del problema, che è che in tutte le democrazie, anche nella legislazione italiana, chi ha le TV non può stare al governo. Quindi dovranno spiegare ai posteri come mai hanno taciuto tutto questo tempo. Però insomma c'è un problema di stampa serio. Come sempre queste sono, come dire, sono opinioni per quanto legittime, perché evidentemente visto che è Presidente del Consiglio vuol dire che la legge italiana consente questo. No, quindi... invece non lo consente, lo dicono anche esponenti di sinistra come Flore D'Arcais, che già 10 anni fa... Non è che Flore D'Arcais sia la verità assoluta. No, ma lo dice la legge, l'articolo 10 della legge elettorale in precisione, dice che chi ha concessioni pubbliche non può essere eletto, quindi se la può andare a vedere. Giacchino. Una cosa ultima, se mi permette, sulla stampa, io credo che si stia sbagliando il tiro, c'è un problema di libertà di informazione in Italia, però al di là della politica diciamo nazionale italiana che è schierata nel duopolio, abbiamo una relativa libertà a livello locale nelle TV, e il fatto che vi sto parlando lo dimostra, perché ci sono alcune TV locali che danno spazio anche a realtà nuove, emergenti, eccetera. Lei dice, a parte il mondo dell'informazione locale, c'è un problema di libertà di stampa in questo paese? C'è però proprio la stampa, cioè i giornali stampati, che sono veramente allo sbando. Basti dire un dato eclatante: noi nelle elezioni provinciali per Padova abbiamo fatto tutte le nostre cartine per essere presenti, non abbiamo avuto un solo articolo in tutta una campagna provinciale. Questo è talmente abnorme per cui noi chiederemo l'annullamento delle elezioni provinciali di Padova, che è una cosa che grida vendetta. Com'è possibile che 700.000 elettori vadano alle elezioni senza sapere che esiste una lista con un suo presidente candidato? Va bene. Poi chi sta in studio spera o di vincere per abbandono, cioè Berlusconi è talmente vecchio, ha 73 anni, quindi chi sta a casa sappia che c'è qualcuno che fa politica sperando che sia l'anzianità anagrafica, che è una cosa molto triste sinceramente, detto da una persona che forse è più giovane qui in studio, dopo il dottor Andreoli. Spero probabilmente è un fatto, sarà un fatto. No, ma io vedo che lei... Cioè, ha questo modo di contrapporsi in politica, cioè, lei spera che sia un fatto anagrafico quello che toglie gli avversari. Scusi, ma io sarei Superman se potessi vincere una elezione con uno che ha 4 TV e io neanche, neanche mi fanno una... Non immaginavo che fosse lei l'antagonista. Scusi, ma non sono così, forse no,
ma io è Venezia evidente che Berlusconi no, ma io non pensavo fuori, che fosse fuori data anagrafica come tutti gli altri. Guarda, io ascolto un non è mica Superman. Vorrei finire... o è anche lei dell'idea che non morirà mai? No, io la trasmissione la conduciamo sulla sfiga, ma cos'è? La lotta politica la facciamo gufando che l'avversario crepi? No, per carità. Io non capisco il ragionamento dove vuole arrivare. Allora, però comunque cerchiamo di essere la politica si fa... Sono i milioni di italiani. Palmerini, cos'è che... stamattina abbiamo assistito ancora, secondo me, a una dimostrazione del perché quando Berlusconi cadrà anche il PD, perché Berlusconi è un abile comunicatore ed è riuscito fin dall'inizio a imporre questo giochino: parlate male di me così io sono il nemico pubblico numero 1 e intanto parliamo di me, per cui continueremo a parlare sempre di Berlusconi e delle malefatte o delle benefatte di Berlusconi, schierando, polarizzando l'elettorato. Berlusconi in questo è stato un maestro, continuerà a farlo. Come si esce da questo giochino? In un modo che la sinistra non è in grado di fare, cioè adesso forse Svizzera ha dimostrato bisogna parlare dei temi, dei problemi, del lavoro, della gente, non bisogna parlare di Berlusconi, bisogna parlare dei problemi della realtà. Allora bisognerebbe parlare del come mai appunto la sinistra dovrebbe fare una grossa autocritica, dire come mai abbiamo creato noi i precari, come mai non siamo stati in grado di rivolgerci a quell'elettorato di piccole aziende che sono più simili come reddito al dipendente che non, e invece ce li facciamo portare via dalla Lega, che fra l'altro parla di federalismo, poi fa il contrario, inserisce l'autonomia di Roma, inserisce l'unità nazionale, non porta a casa neanche un quattrino. Ma com'è possibile che la sinistra non riesca a dire niente e parli solo male di Berlusconi? Ci sarà pure un motivo, ecco perché la gente vota Berlusconi, perché alla fine è l'unico che porta via forse un po' di spazzatura, magari neanche tutta, però la porta via un po', magari non fa tutte le case, però almeno ne fa. Perché voglio dire, ci sono situazioni che sono lì marcite da 100 anni, che continuano a prendere finanziamenti per terremoti e non si sono viste neanche quasi le case. Quindi c'è un problema che temo che dovremmo passare per una fase tipo quella del 92-93, cioè sparisce la DC ma anche il PC, cioè spariscono tutti quelli che oggi sono gli attori politici. Forse sarà il momento in cui si vedrà una classe politica. La devo fermare perché devo andare in pubblicità, ma partirò proprio da queste ultime sue affermazioni. Tu sei molto preoccupato per cercare di capire come possiamo migliorare. Sguotti.